Ben ritrovati cari telespettatori, grazie di seguirci e grazie alla nostra ospite di essere qui con noi, di dedicarci del tempo. Elisa Venturini, ben arrivata. Buongiorno, grazie a voi. È capogruppo di Forza Italia in Consiglio regionale, consigliera regionale, seconda commissione e quindi infrastrutture, trasporti e difesa del suolo, ma anche in quinta commissione politiche sociosanitarie. Che poi il consigliere si occupa di tutto, perché il Consiglio regionale arriva di tutto, quindi bene o male poi noi ci applichiamo. Infatti, poi tra l'altro da sempre sul territorio attiva operativa e anche, diciamo, attivista sotto certi profili. Allora, infatti affrontiamo anche tematiche di attualità, perché purtroppo i temi delle violenze perpetrate a danni di persone adulte, qui stiamo parlando di operatori sociosanitari, sembrano non finire mai, e poi in generale atti di violenza anche in città come Padova, ma poi per carità c'è anche Verona, abbiamo Treviso, insomma non si sta tranquilli, soprattutto poi quando questi atti vengono perpetrati da parte di giovanissimi, anche minori, si instaurano dei meccanismi un po' particolari, perché sappiamo benissimo, finché sono i soliti extracomunitari o persone così appartengono a certi gruppi riconosciuti, quello che per noi è psicologicamente inaccettabile è che siano delle baby gang, diciamo così. E quindi questo è un altro tema che secondo me andrebbe un po' compreso, capito. Lei poi tra l'altro anche ha a che fare con i giovani, tra l'altro in molti casi, e poi quindi le chiedo anche che cosa pensa di questo fenomeno. Allora, vanno secondo me analizzati in momenti diversi, in ambiti diversi, le tipologie di aggressioni che riguardano i sanitari e gli operatori sanitari. Certo, sono due capitoli completamente, infatti. Rispetto agli atti di aggressione o comunque i reati che vengono perpetrati da parte delle baby gang, piuttosto che gli atti di violenza che si verificano nei nostri centri urbani con sempre maggiore frequenza. Allora, partiamo dagli ospedali, fatto più recente, Abano Terme. Abano Terme, prima c'era stato Cittadella. Allora, sicuramente, e anche come consigliere regionale, un'azione deve essere fatta di proposta nei confronti delle istituzioni regionali perché si incominci a valutare nelle strutture sanitarie, in modo particolare gli ospedali, la presenza di forze dell'ordine, di guardie giurate, comunque di presidi che in qualche maniera riescono a garantire in termini preventivi un'azione perlomeno chiamiamolo di contenimento, nel senso che già il fatto che ci possa essere la presenza di una guardia giurata piuttosto che in accordo con le forze dell'ordine, una presenza di persone qualificate dal punto di vista della sicurezza, già questo potrebbe essere un segnale che fa capire di essere all'interno di luoghi sicuri e controllati. È chiaro che non si può pensare che in ogni presidio ci possano essere delle forze dell'ordine H24, però incominciare a valutare, di stanziare dei fondi, delle risorse per permettere la presenza di appunto realtà che in qualche maniera garantiscono un minimo di vigilanza, magari in determinati orari, in determinati contesti, sicuramente potrebbe favorire un maggior controllo. Quello che le chiedo però, il problema è, vabbè, a parte le risorse economiche, magari si possono trovare, però il problema sono le risorse fisiche, le persone, perché anche lì parlando con le forze dell'ordine eccetera manca personale per vari ruoli, anche quelli più diciamo ordinari di amministrazione eccetera, figurarsi poi per gli operativi. Quindi primo problema. Secondo problema, queste persone che reagiscono, ed è l'analisi, reagiscono in condizioni e in situazioni del tutto inaspettate, cioè quando il sanitario non fa quel tipo di procedura, non prescrive quel tipo di diagnostica o di intervento che il privato, magari perché letto sul web, ma magari per convincimento proprio, non con fondamenti scientifici in molti casi, appropriati, ritiene di doverlo fare, quindi diventa del tutto imprevedibile. Io ho parlato anche con dei medici, dicono questa aggressione ti può avvenire anche appena esci dalla sala operatoria, se non sai nel modo giusto di comunicare quel tipo di informazione, cioè veramente c'è una reazione di ira quasi, di impeto. Allora, per quanto riguarda le forze dell'ordine, un'attività sicuramente viene svolta dal territorio e per questo vanno già ringraziate polizia, carabinieri, perché comunque polizia locale, perché sono presenti sul territorio con le forze che hanno e coordinandosi cercano di dare delle risposte. Si può valutare con loro di fare un'ulteriore azione all'interno appunto dei presidi sanitari
considerando naturalmente la disponibilità e soprattutto magari la gravità, la sensibilità, le situazioni particolari, ecco, non so, di determinati pronto soccorsi. Sto pensando, non so, pronto soccorsi magari più frequentati, dove ci potrebbe essere un rischio maggiore di verificarsi di questi episodi. Però un aspetto sul quale secondo me vale la pena soffermare l'attenzione è osservare lo stato delle persone che reagiscono in maniera aggressiva. Infatti volevo arrivare proprio a questo, cioè capire cosa succede. Se noi vediamo il caso di Abano, come quello precedente di Cittadella, ci troviamo nel caso di Abano di fronte ad un tossicodipendente, nel caso di Cittadella ci troviamo di fronte ad una persona che ha problemi di salute mentale. In questo caso, a mio avviso, devono essere valutate, e ho fatto anche già comunque delle osservazioni in questo senso, delle misure, dei servizi che in qualche maniera vadano a prevenire rispetto a possibili reazioni da parte di queste persone. Mi spiego meglio. Il caso capitato a Cittadella della persona appunto con problemi di salute mentale che ha reagito in maniera spropositata e aggressiva era perché era andato al pronto soccorso e in quelle fasce orarie non c'era alcun servizio che in qualche maniera poteva accoglierlo e dargli risposta all'esigenza che lui aveva. Ci sono quindi dei casi, come in questo caso, le persone che hanno delle difficoltà da un punto di vista appunto cognitivo, dal punto di vista proprio della salute mentale, che avrebbero necessità di servizi diversi rispetto magari a una persona che si trova in uno stato tra virgolette normale, e quindi dovrebbero essere garantiti dei presidi, dei servizi che riescono a dare delle risposte senza arrivare per questo al pronto soccorso. E se noi andiamo appunto a vedere i casi come nel caso della tossicodipendenza, anche qui valutare, secondo me, a livello sanitario dei servizi particolari, una struttura diversa, delle modalità diverse nell'erogare dei servizi, proprio per dare delle risposte a persone che risultano alterate rispetto ad una persona normale che frequenti i servizi e quindi che ha bisogno di una risposta in termini sanitari anche diversa da quella che può avere una persona normale. Ecco, io le chiedo proprio perché, visto che anche nella commissione è competente, la quinta commissione, adesso ci sarà una grande riforma anche dal punto di vista organizzativo, logistico, degli accessi al pronto soccorso, alle varie strutture, che deve essere ancora compresa secondo me e vedere l'attuabilità concreta, perché dal punto di vista degli immobili sarà possibile farlo anche col PNRR, delle persone bisognerà trovarle anche, e si parlerà di questo primo accesso che dovrebbe essere questo famoso filtro, ma realisticamente sarà attuabile? Perché già in passato si parlava di accedere a delle strutture dove ci sarebbero dovuti essere la medicina integrata, dei medici H24 che si turnavano, eccetera, per non andare tutti al pronto soccorso, no? Sì. Allora, per quanto riguarda le medicine integrate o per quanto riguarda servizi che vengono forniti alla cittadinanza, che in qualche maniera sono presenti sul territorio e che evitano quindi di accedere a strutture quali gli ospedali, che in realtà sono strutture per acuti, esatto. Quindi di conseguenza anche il pronto soccorso, riguarda sempre, a mio avviso, una articolazione e strutturazione dei servizi che tiene conto di una popolazione che non è alterata. Quello che io sto dicendo è anche altro. Cioè noi vediamo che le persone che commettono aggressioni nei confronti dei sanitari spesso sono persone che risultano alterate o per problemi mentali o per problemi magari di tossicodipendenza. A mio avviso, ecco, per questi profili varrebbe la pena di approfondire per vedere se è possibile garantire dei filtri, trovare delle modalità di trattamento, dei servizi che tengano conto che non può essere data una risposta che è quella che viene data comunemente alle persone. Banalmente, l'episodio che è accaduto a Cittadella della persona appunto alterata da un punto di vista psichico, se fosse stato aperto il servizio psichiatrico, non sarebbe andato in pronto soccorso. Gli sarebbe stata data una risposta in un ambiente con personale adeguato a gestire quel tipo di situazione e avrebbe trovato le modalità per poi eventualmente accedere al pronto soccorso.
E lo stesso va fatto per i tossicodipendenti, quindi non vuol dire adottare una condotta discriminatoria, semplicemente creare quelle condizioni che permettono di trattare persone che si trovano in un determinato stato per evitare che poi possano avere degli atteggiamenti aggressivi, perché è improponibile che ci sia appunto un poliziotto, un carabiniere in ogni presidio H24. Devono essere valutate invece delle strutture, delle articolazioni dei servizi che tengono conto dello stato in cui versano le persone, e per questo andrebbe fatto, a mio avviso, un approfondimento. In genere poi, in merito all'aggressività che possono avere le persone nei confronti dei sanitari, beh, qui andrebbe da un punto di vista culturale fatta, si deve dare proprio un cambiamento in termini proprio di impostazione. Esatto, perché al di là dei casi particolari abbiamo moltissimi, in tutta Italia. Ma magari gli insulti anche che ci possono essere. Allora, fino a qualche tempo fa, a mio avviso, anche nella nostra regione non è che si verificassero casi di così grande impatto da un punto di vista anche dell'aggressività, cioè sentivamo in alcune magari regioni d'Italia dove maggiormente c'erano questi episodi. Da noi si stanno verificando sempre di più anche adesso, però, ripeto, per arrivare ai casi di aggressione che noi abbiamo visto, la tipologia delle persone era di un certo tipo. L'aggressività, intesa proprio anche in termini verbali, su quella dovremmo un po' lavorare tutti, perché di fatto è anche una questione culturale, è un fatto di educazione. E qui arrivo all'altro argomento, quello delle baby gang, dei ragazzi sempre di più. Allora, l'educazione non è altro che dare delle indicazioni, istruire le persone a vivere in un contesto civile con altre persone. Questa è l'educazione. Ed è questo forse l'aspetto che sta un po' venendo meno. Perché, sto pensando anche alla scuola, ci concentriamo molto sull'aspetto cognitivo, cioè dell'apprendimento di nozioni, ci si concentra sul fatto di ampliare le conoscenze da un punto di vista informatico, saper vivere in questo mondo che adesso è molto digitale, però non ci rendiamo conto che le persone devono essere anche educate per vivere insieme agli altri, da un punto di vista relazionale. Certo, però c'è questo aspetto, dopo voglio andare appunto sulle baby gang, di cui stiamo anche vedendo delle immagini abbastanza inquietanti, perché proprio reali. Volevo ritornare sull'aspetto che è dell'educazione, ma è anche uno stato d'animo diffuso. Quello dei giovani è proprio tutto da capire, cioè gli adulti sono più intemperanti e irascibili, anche la persona normale rispetto a una volta, cioè non tollerano più, hanno raggiunto la soglia, no? Perché si raggiunge questa soglia così facilmente? Cioè non c'è più sopportazione della lista d'attesa eterna, della coda che non finisce più, della risposta che non viene data, di tante cose che uno si aspetta ormai ci siano e invece l'interfaccia non le dà più. Purtroppo è in parte vero, ci è capitato anche a me andare in un pronto soccorso, chiedere informazioni, aspetti, alla fine non ce la fai più. Quindi forse anche manca dall'altra parte, chiedo a lei, ed è possibile integrare dall'altra parte per far sì che ci siano tempi più umani, che ci sia già un tipo di risposta che possa soddisfare. Allora, sicuramente su questo fronte, soprattutto quello relativo ai tempi, si può e si deve lavorare, perché di fatto ci possono essere dei casi in cui le persone sono esasperate e ad un certo punto reagiscono. Ho visto situazioni in cui c'era una madre con un bambino, non ce la fa, diceva che era 5 ore in attesa, appunto una madre credo che reagisca, dopo il personale è riuscito a gestirla, a arginarla, però stava andando in escandescenze totali. Sì, è anche vero che questo accadeva magari anche nel passato, nel senso che anche nel passato nei pronto soccorsi c'erano situazioni, forse faceva meno notizia perché magari c'era una... Allora, cioè, ci sono tutta una serie secondo me di elementi da prendere in considerazione. Allora, uno, che sicuramente bisogna lavorare sui tempi, perché le attese estenuanti alla fine rendono poco pazienti le persone, e su questo fronte va fatto un lavoro. Si sta facendo? Si sta facendo, sto pensando magari anche alle liste d'attesa, ai milioni di euro che sono stati investiti anche in quest'ultimo anno proprio per cercare di abbattere il più possibile le liste d'attesa, anche a seguito di tutte le conseguenze del Covid che non hanno fatto altro che moltiplicare i casi.
considerando anche che poi sempre di più adesso c'è la possibilità di ricorrere a risonanze magnetiche, ecografie, ed è chiaro che questo, essendoci uno sviluppo anche da un punto di vista tecnologico, dà molte più possibilità, ed è evidente che molte più richieste vengono anche fatte, certo, rispetto anche al passato, dove diventa molto più normale e naturale farsi la risonanza magnetica piuttosto che l'ecografia, piuttosto che la radiografia. In passato se ne facevano meno, oggi se ne fanno di più. È chiaro che questo comporta un allungamento dei tempi, ma detto questo si sta lavorando su questo fronte. Poi sull'altro aspetto, ripeto, sicuramente anche noi siamo cambiati da un punto di vista delle regole, del vivere civile, della pazienza, della relazione, cioè c'è meno rispetto al passato, mi viene da dire anche rispetto nei confronti anche delle persone, di chi ha un ruolo, ad esempio, se penso alla figura dell'insegnante, come ci comportavamo noi nei confronti dell'insegnante, come adesso si comportano nei confronti degli insegnanti. Quindi è una società che sicuramente anche è cambiata in questi tempi in termini relazionali e di riconoscimento magari anche di un'autorità. Poi ci potremmo anche chiedere se chi ricopre un'autorità in realtà in questi anni ha fatto di tutto per essere rispettata come autorità o se in qualche maniera ha anche contribuito a questo svilimento. Però di fatto un lavoro sull'educazione e sul rispetto dovrebbe essere fatto. E questo ci allaccia subito al tema che andiamo ad affrontare dopo la pubblicità. Parliamo appunto di questi giovani, di queste aggressioni, a volte non sempre raziocinanti, va bene, quindi mentre prima parlavamo anche di una certa logica, di conseguenza. Pubblicità, qualche secondo.